Si è svolta lo scorso venerdì nella sala museo Checco Costa dell'Autodromo Enzo e Dino Ferrari la terza edizione di Happy Birthday Ayrton, l'evento promosso dal gruppo Torcida Ayrton Senna Italia con il patrocinio del comune di Imola e dell'autodromo per ricordare il campione brasiliano di origine siciliana Ayrton Senna nel giorno della sua nascita. Tra gli ospiti d'eccezione di questa edizione, che ha richiamato fan e appassionati da tutta Italia e dall'estero, anche Bruno Senna, nipote di Ayrton, ex pilota di Formula 1, oggi impegnato in attività legate al motorsport e alla sostenibilità. All'evento ha partecipato anche il sindaco di Siculiana Peppe Zambito, affermando: «È stato emozionante», scrive in una nota, partecipare alla manifestazione e consegnare a Bruno Senna il preziosissimo albero genealogico, frutto di una lunga ricerca sulle origini italiane del campione di Formula 1, che hanno portato alla nascita della mostra Museo Astro che racconta le origini di Ayrton Senna. Bruno, aggiunge il sindaco, ha mostrato grande interesse e ha espresso la volontà di conoscere Siculiana e i luoghi delle origini della sua famiglia. Ringrazio Marco Panieri, sindaco di Imola, per l'amicizia e l'accoglienza. Continueremo a lavorare insieme per rafforzare i legami tra i due comuni. Presente anche Luigi Zironi, sindaco di Maranello, ha accolto il suo invito. Ha proseguito il sindaco di Siculiana Zambito per il 14 giugno in occasione della Notte Rossa, un altro momento importante della festa dedicato alla Formula 1, e per confermare il patto di amicizia tra Siculiana e la città della Ferrari, una serata straordinaria promossa da tre amici del Museo Astro, Alessandro Rasponi, Mauro Baldini e Pietro Ferrari, che presto torneranno a Siculiana per nuove iniziative. È stata anche l'occasione, conclude il sindaco di Siculiana Zambito, per consegnare una targa al fotoreporter Marco Isola, le cui opere sono esposte al museo dedicato a Senna, per incontrare Giancarlo Martini, presidente dell'autodromo, e per ritrovare Franco Nunez, grande giornalista innamorato di Siculiana, e l'ex pilota Emanuele Pirro.